L'anima uomo Capite Castan, apre carnusi e locchi rossiani, e quando gli sapi un dallo di noi, come città angeli uniti ci torna, l'aria umiliata, l'almata che vede, non ciò che si pensi da un'altra stella, e quando quando non si definì, l'aria romantica di Timirini. Musica, c'è musica, ne ha dà ne ha papa, è stuca nuca, venga dà ne ha, l'aria umiliata, l'aria romante, l'aria romante, l'aria romante, l'aria romante, l'aria romante, non ciò che si pensi da un'altra stella, l'aria romante, l'aria romante, l'aria romante, Sì! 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 Per il Catania assegnato con la maglia numero nove Rocco! Costantino! Rocco! Rocco! Rocco, Costantino, Rocco, Costantino. Rocco, Costantino. Assegnato il numero 31, Marco Chiarelma! I marcatori, Samuel Di Carmine, Roberto Gianmarini, Rocco Costantino e Marco Chiarella! Il nostro corso, Donrillo, Donrillo, Donrillo! Dei abattro a lo libero, come trevo i piedi lo uomo, come trevo i piedi lo uomo, come trevo i piedi lo uomo! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.